intelligente ora per Ambrosetti che cerca profondità, il suo cross, Otero, gol! Marcelo Otero! Ambrosetti con la sua straordinaria galoppata, la facilità pur pressato di mettere in mezzo Rampulla sorpreso, e Otero in agguato, signori, è tornato dall'Uruguay. Rivediamo Ambrosetti su Porrini, bravissimo in corsa, il suo cross che è pericolosissimo. Rampulla non riesce a rimanere sulla traiettoria della palla e Otero, il solito condor, il falco, eccolo lì, anticipa Pessotto, gol in campionato. E ritorna in vetta alla classifica cannonieri Marcelo. Gran gol, ma soprattutto straordinaria azione sulla fascia di Gabriele Ambrosetti. Rivediamo, vedete come è proprio perso proprio il riferimento del pallone. Rampulla da una traiettoria di palla nel cross di Ambrosetti che mette in difficoltà qualunque portiere. Zidane che poteva anche subire un cartellino rosso e ferma l'azione d'attacco di Ambrosetti. Boggi, veramente un internazionale, sta facendo una figura ridicola qui a Vicenza, veramente. No, sta arbitrando bene per la Juve, com'è ridicola? È ridicola per il pubblico. Ci vuole un internazionale per arbitrare bene a favore della Juve, non si può trovare uno qualsiasi. Eccolo qua, il grande protagonista della partita, il signor Ghetto. Palla in mezzo per Viviani, il cross di Viviani, palla per Rossi, il tiro in mezzo di Rossi, Beghetto, gol di Beghetto, grandissimo Beghetto, dedicato, non lo annulla Boggi e dobbiamo ringraziarlo. Grande Beghetto, riesce ad aver ragione della grande signora, grande Beghetto che si conferma uno stoccatore incredibile. Luca, grande gol, prolungata azione in area di rigore, palla che la Juve non riesce ad allontanare, il sinistro di Beghetto, forse deviato da Deschamps, ma è gol, e anzi è tutto di Beghetto questo gol, è tutto di Massimo Beghetto, 26esimo, è il gol di Beghetto per il 2-1 del Vicenza, che per onestà dobbiamo dire punisce sin troppo la Juve, ma è il giusto premio invece per quello. 42 minuti e mezzo, si è fatto saltare D'Ignazio proprio sul filo dell'out. Montero lo affianca, riceve Jugoli, lo devia proprio facendogli cambiare traiettoria. Cerca ora di riportarsi subito in avanti la Juve, questo lancio che è buono per Padovano, fuori! è la legge del calcio, era un fuorigioco clamoroso, lo rivedremo. Padovano si dispera, 43 minuti e mezzo, non lo fanno vedere, forse l'ha anche toccata Luca, forse Luca è andato a chiudere lo specchio della porta obbligando Padovano a mangiarsi la più clamorosa delle palle gol per fare 2-2. Ne ha uno rosso? No, ma ne estrae uno rosso e mi pare colpisca Tacchinardi. Sì, è intervenuto di testa, poi aveva la gamba protesa. È finito, vediamo se si ricorda. Beghetto, Maini, è finita. Maini a recuperare palla, Maini guadagnare, rimessa con le mani, è finita. 49-30 secondi e vince il Vicenza nonostante Boggi è una grande Juve. Montero ha dato un pugno incredibile a un fotografo, guardate cosa sta accadendo a Cortiana, al nostro amico Cortiana, peraltro brutto cazzotto di Pessotto. Cortiana aveva avuto da ridire con Di Livio e poi Montero si è fatto riconoscere. La Juve che non sa perdere
Del resto, lo dicevo, non basta giocare nella Juve per essere signori, e ora è Mendes che va a portare fuori Montero. Secondo me la Juve lo deve multare e cazzar fuori per una settimana. Vergognosa questa sceneggiata di Montero che non si smentisce. E c'è la scivolata, non c'è l'acqua, ma sicuramente sarà dolcissima.